Allora, prendi queste, ora ti vado sotto Io ti schierai davanti Vado ma sono in tre No no, stagio merda Le cacchette le devo salvare, cioè è successa la merda È successa la merda, sì è successa la merda, gli ho bussino a tre e forse un salta di luci Arrivino Ostile in discesa dell'aria, occhio in alto Vado che capitale trai, se io sono Oh, ma che cazzo Ma peggio merda, viena Ma che cazzo